sono Leonello Bionda. Il mio passato artistico è quello di essere stato un batterista che ha conosciuto tante personalità artistiche, musicisti jazz, musicisti di musica popolare o leggera, come la si chiama. Trovo che sia improprio chiamarla leggera, perché dovrebbe chiamarsi pesante l'altra. Questa settimana ho ascoltato un videoclip della cantante Levante e il pezzo è Sbadiglio, abbastanza originale, tanto il nome della cantante come il nome del pezzo. Questa cantante ha qualche problema col suo compagno, però con la speranza che tutto poi riprenda. Le parole non sono proprio semplicissime, c'è un catartico che non è una delle parole più semplici e più consuete che si usano. Quel silenzio catartico. La corrispondenza dal testo e la coreografia non trovo che sia centrata in modo perfetto. Inspiegabile, per esempio, quei palloncini aerostati che girano, ma sorprendono nella loro quasi illogicità. Comunque la canzone è carina, è piacevole. Con le braccia conserte per scaldarsi il cuore. Il consiglio di questa settimana per un pezzo che a me è sempre piaciuto, cantato da un vero signore della canzone italiana, è Io che amo solo te, di Sergio Endrigo. Significato assoluto di amore infinito e duraturo.